c'è Pasquale Esposito e non il figlio Tony. Macchina che va ad accelerare. Irvin Luck con allargo proprio Grifone, molto sollecito, e Mit di Piaggia. Grifone che insiste su Irvin Luck. Partito bene anche Navigante Fonte allargo, così come Mit che cerca una sistemazione. Grifone a guidare 13.7 il lancio. Mit di Piaggia che punta in avanti. Mit che va all'attacco di Grifone. Mit che insiste per corsie esterne. Navigante intanto si getta di galoppo. I 400 in 30 e Mit di Piaggia rileva Grifone. A largo si presenta Holmer Breed. Mit avvicinato da Holmer Breed che insiste. Gira la frusta Mit, ma Holmer Breed prosegue. 44.5 con Holmer Breed che sfila. Holmer Breed, Mit, Grifone, ancora lunga colonna con Irvin Luck. Holmer Breed che va via sul passo, 15.2 paletto, 59.5 gli 800, guadagna margine a Mit, poi Grifone e Irvin Luck, tutto il gruppo incolonnato. Holmer Breed va per un chilometro notevole in 14.3, 14.8 di frazione. Holmer Breed in largo vantaggio su Mit, sul quale si ripropone Grifone in anticipo su Irvin Luck. Si va ad attaccare la curva finale, o meglio l'attacca Holmer Breed. 15.4 la frazione, 1.29.7. Holmer Breed in chiaro vantaggio, si lotta per le piazze alle sue spalle perché Holmer ha scavato un grosso margine nei confronti degli avversari che sono a ventaglio per i piazzamenti. Si entra addirittura con Holmer Breed isolato lungo i paletti con Antonio Di Nardo a controllare agevolmente in avanti, alle sue spalle si scatena la lotta per i piazzamenti, finisce bene Mimosa del Sole a centropista, insieme a Irvin Luck. Holmer Breed che viene a vincere nel più facile dei modi sulla Mimosa che precede Irvin Luck. 11.10.3, 2 minuti nel più facile dei modi per Holmer Breed, ancora Tim Tufano e Tony Young, Antonio Di Nardo, il Conway Hall della CEG Horses, che si afferma davvero molto molto facilmente. 1.15.2 per il vincitore, mi sembra quadruplo per Antonio Di Nardo e per il team Tufano, grande protagonista del pomeriggio. Questo Holmer Breed davvero un cavallo di altra categoria. Per le piazze dovrebbe essere Mimosa che